...e si fila uno contro uno, ed è, ce l'ha, ed è, ed è... ...o di schiettura, mai cresciuto, come tutti, a senso, la prima ed è... ...e la prima rendita è da solo, bloccato, in studio, a dissu, nella graffita, entrato ed ha sbarbato ...ho firmato ogni contratto, mi fidavo come di un padre, mi bastava stare sul palco ...io era sempre chi ti bacia, è un taglio da sola che mi sbattu fu il seno ...to da un padre, mentre il mio papà da palco, anche per, ma se la gente c'erra la sino a Grazie per la visione!